Buongiorno ragazzi, sono Denis Bosco, sono del team Cat Gear. Siamo in questo spettacolo della natura, siamo in uno spot da me scelto oggi col fatto che ormai i nostri amici baffoni sono in frega, nel restante del fiume sono in frega. Qui è uno spot ideale perché abbiamo l'acqua del fiume Nera che esce fredda e si mischia col Tevere, quindi siamo molto fiduciosi e adesso andiamo a innescare le canne. Eccoci ragazzi, adesso siamo su uno spot da me scelto dove c'è la corrente, il filo della corrente e qui l'acqua subito rallenta. Abbiamo una profondità di, grazie all'ecoscandaglio, adesso lo vediamo subito, cerchiamo di pescare intorno a 1,8 metri, 2 metri d'acqua. Io uso delle boette da me costruite per poi facilitarmi la notte nel rinnesco dei pesci. Ok? Top!
a bordo. Yeah. Cat Gear, ragazzi. Stop. Allora ragazzi, l'intuizione è stata corretta, abbiamo azzeccato lo spot, questo qui è uno dei più grossi degli altri che abbiamo fatto, adesso rilasciamo questo bel centostante ragazzi, che ci ha fatto un bel regalo, sempre liberi ragazzi. Cat Gear, ciao!